nel nome del padre del figlio dello spirito santo amin spirito santo amore immacolato del padre del figlio tu che per un preciso volere hai il verbo nella madre incarnato vieni nel nostro cuore e riempici del tuo divino amore tu sei amore sostanziale poiché sei essenza reale che ci conduce ad amare tu hai in te i tempi e i modi di dio mostrali anche a noi e conducici a divenire come voi un unico amore ed un unico volere vi rendono persone une e trinitarie e la vostra essenza ci disvelano prorompi spirito santo amore prorompi dagli alti spazi e vieni a prendere sede nel nostro cuore manifesta a noi ognora la verità e rendici aperti a quanto via via ci disvelerai spirito santo amore uno ed onnipotente signore donaci lo spirito del padre le confermaci nell'amore del figlio tu che sei unità indissolubile di trinitaria ed eccelsa meraviglia regale vieni qui sulla terra e riuniscici in uno stesso spirito amore immolato amore donato divieni in noi amore donante per ognuno dei figli tuoi non ti domandiamo più i sette doni ma agoniamo in noi la tua presenza fonte sigillata di puro amore vieni ed apri le dighe del nostro cuore perché tu possa da esso eternamente scaturire spirito santo amore donaci la tua stessa luce la tua stessa pace ed il tuo stesso vigore amin nel nome del padre del figlio dello spirito santo amin il signore tocchi i vostri cuori e vi doni la pace io vi saluto e vi abbraccio la vostra piccola matita del cuore io vi saluto e vi saluto